A tutti un cordiale buonasera dal coro Viva Voce di Don Nasso. I brividi di una primavera che sgomita per farsi avanti tra i generali dell'inverno hanno suggerito al coro Viva Voce un percorso frizzante e sbarazzino che denota il profondo desiderio che un po' tutti noi sentiamo in questo momento dell'anno, il desiderio di liberarci della cupezza dell'inverno. Il suo intervento si apre con un canto di origine francese che risale al 1700. Portato in Valle d'Aosta quando le truppe francesi mossero verso Torino, il canto riscosse successo tra le truppe di soldati per il suo ritornello vivace e cadenzato, che mentre le accompagnava in battaglia ricordava loro gli affetti lasciati a casa. Lo ascoltiamo nella pregevole armonizzazione di Roberto Cognazzo, che magistralmente allevia i momenti più nostalgici del ricordo, esaltando la gaiezza del canto presso l'amata Blonde. Di Cognazzo, la Blonde. Attraverso i quali la natura sembra darci il tempo di ritornare alla quiete notturna dopo l'effervescenza del giorno. Ed è in quelle dimensioni di distensione che nascono brani come Teno da Pè. Le parole di Marinella Viola e la musica di Paolo Mortara danno vita a un canto delicato che accompagna i pensieri notturni, quando l'anima, un po' timorosa del buio, si aggrappa alla luce del ricordo. E allora è consolante sapere che nello spazio senza tempo dell'anima posso tenere canto anche chi non c'è più. Non c'è ieri, non c'è domani, non c'è lontano, non c'è vicino. E scavando nei ricordi ti ritrovo, ti tengo accanto e cullo dolcemente il mio pensiero fino alle luci dell'alba. Teno da Pè. No.
però la leggerezza la cifra caratteristica della primavera. Al rinascere della natura, lo vediamo negli animali, ma anche negli uomini, sembra incontenibile anche il desiderio giocoso di divertimento. Ed è per questo che vi proponiamo un canto popolare valdostano, spesso cantato alla fine dei pranzi di nozze, che invita a bere ancora un bicchiere, per sciogliere le tensioni, abbandonarsi ai festeggiamenti e ai piacevoli scherzi amorosi. Certo, per godere del divertimento bisogna mantenere la giusta misura, non esagerare fino a rotolare sotto il tavolo, perché il gioco d'amore, che qui è descritto come una romantica passeggiata nei giardini del re, richiede vivacità ma anche prontezza di riflessi. E insomma, Lucien, se vuoi conquistare la sua bella rose, non alzare troppo il gomito. Boire un petit coup. Ciò che più di tutto fa primavera
Sono i sospiri della natura che tinge le fronde degli alberi di colori brillanti e riempie l'aria di cinguettii che sembrano cantare l'inno della stagione del risveglio. Il brano Oiseau ci offre l'occasione per giocare con le spumeggianti voci delle nostre coriste ad imitare i variegati suoni della primavera. Nato dall'estro creativo di due importanti personalità valdostane, il canto ha un testo opera della poetessa donaziese Teresa Schaal, che come una poeta ornitologa, giocando con la metrica e le rime, snocciola una cascata di nomi di varietà d'uccelli, che anche solo pronunciandoli producono delle piacevoli sonorità della primavera. Questa atmosfera è poi completata in maniera perfetta dalla musica scritta dal maestro Teresio Colombotto. Cascate di note in cui le voci si inseguono come un agile volo primaverile. E allora che la leggerezza, il brio, l'emozione, la vivacità della primavera, finalmente, sia nei nostri cuori come nei cieli. Di Charles Colombotto, Oiseau.